Volevamo fare una partita al parco delle acque con gli amici, ma non si sa. Questi amici sono proprio come gli ombrelli. Quando li cerchi non li trovi mai. Ah, fratello, come sei pessimista. Io mi sento molto amico. Vuol dire che ti senti amato, cercato, coccolato, ascoltato, guidato. Insomma, senti il calore dell'amico. Giulia! Ma sei proprio una credulona, vero? Io ti posso dire cinicamente che nell'amicizia non ci credo. E tu, Manuel, ci credi? Io personalmente sono un poco scettico. Poi mi dico, meglio stare a casa a giocare sul cellulare di mamma. Pure io faccio questo. Anche io. E chi me lo fa fare a fidarmi di loro? Ragazzi, ma veramente fate? E tu chi sei? Ma chi è chi? Noi non abbiamo fatto niente e non sappiamo niente. Ma tu, da noi, che vuoi? Calma ragazzi, calma. Sono Luciano De Crescenzo, attore, filosofo e scrittore napoletano. Mi avete evocato voi. Bravo! Sull'amicizia mi avete chiamato in causa. Si va lontano allora? Sì, lontano nel tempo. E io sarò il vostro Cicerone. Siete pronti? Sì, andiamo preparati allora. Sì, andate. Bravi! Della cultura greca e dei miti in particolare. E ora non mi resta che augurarvi buon viaggio! Buon viaggio, che sia un'andata o un ritorno, che sia una vita o solo un giorno, che sia per sempre un secondo. L'incanto sarà godersi un po' la strada, amore mio comunque vada, fai le valigie e chiudi le luci di casa. Coraggio, lasciare tutto indietro e andare, partire per ricominciare, che non c'è niente di più vero di un miraggio, e per quanta strada ancora c'è da fare, amerai il finale. Chi ha detto che tutto quello che cerchiamo non è sul palmo di una mano e che le stelle puoi guardarle solo da lontano? Ti aspetto dove la mia città scompare e l'orizzonte è verticale, ma nelle foto hai gli occhi rossi e vieni male. Coraggio, lasciare tutto indietro e andare, partire per ricominciare, che se ci pensi siamo solo di passaggio, e per quanta strada ancora c'è da puoi nuotare solamente quando le onde sono buone, e per quanto sia difficile spiegare, non è importante dove, conta solamente andare. Comunque vada, per quanta strada ancora c'è da fare.
Cantami, o diva del Pelide Achilla, l'ira funesta che feriti addusse, lutti agli Achei, molti anzi tempo all'orco generose travolse alme d'eroi e di cani e d'augelli orrido pasto l'orsal ne abbandonò. Così di Giove alto consiglio s'adempia, da quando primamente disgiunse ad aspra contesa il re dei Prodi Atride e il divo Achille. Bravo! Ma chi è questo? Attenzione, eppure c'è! Ragazzi, non riconoscete il grande poeta Omero che scrisse l'Iliade e l'Odissea? Professore, io no, ma tu lo conoscevi a questo? Io ne ho sentito parlare da mia sorella che va alle scuole medie. Mai visto film? Spostati, non ti sei accorto che è ciecato! Non ti vede!
Chi aveva questo Rocco? Signora, scusate, vorremmo parlare con Achille. Achille? E a quest'ora? Veramente? Sono le 6 del pomeriggio. E beh, il pelì di Achille a quest'ora è ai bagni pubblici. Si sta facendo il bagnetto. E per caso ci potete raccontare voi qualche cosa? Certo, certo. Prego, accomodatevi. Vedete quella bella donna con i capelli neri e fiorette in braccio? Sì, ma chi è? Ha uno sguardo così triste e altero. Ma come chi è? È Andromaca, la moglie di Ettore. Ettore? E chi è Ettore? Era un eroe troiano che voleva uccidere Achille, ma per sbaglio uccise Patroclo, il suo migliore amico. Guarda, ma la miseria. Non si accorse che non era Achille. No, quel giorno Patroclo ebbe la cattiva idea di indossare l'armatura di Achille per poi sfidare Ettore. Guai, non dovevo niente da fare. Questa secondo me è iena, sfortuna nera. Poverino, Ettore credeva che se avesse ucciso Achille la guerra sarebbe finita. Bravi, bravi. Non si fece attendere e per giorni sfilò Ettore sotto le mura di Troia con il suo carro. Achille non perdonò l'errore di Ettore, non poteva, era impazzito per il dolore. A quest'ora mamma mi starà cercando, dovrei tornare a casa, ragazzi, scusate. Voglio, io me ne vorrei andare, sta Achille di pazzo. Mi metto a paura. Bravi. Salve, valoroso Achille. Salve, straniero. Siamo qui per parlare di te e del tuo amico Patroclo. Pelide Achille, perché ti chiami così? Io sono Achille, figlio di Peleo della ninfa Teti, che mi rese quasi immortale quando alla nascita mi immerse nel fiume Stigio. Se vuoi e se puoi, valoroso Achille, parlaci della tua amicizia con Patroclo. I ragazzi sono qui per questo. Certo ragazzi, che vi devo dire? Ancora oggi mi fa male. Sì, anche in questo mondo. Patroclo per me era come un fratello, eravamo fratelli di sangue. Ricordo le corse, le risate, le bevute e le sfide fatte per divertimento e allenamento alla battaglia. Ricordo le nostre avventure e i pasti insieme nella casa di Peleo a Fizia. Patroclo era il mio migliore amico, l'amico del cuore come dite voi, il valoroso Ettore perché valoroso fu proprio la sua morte e questo mi aveva sconvolso e mi aveva acceso un fuoco inestinguibile. Ma tu sembravi un pazzo che si è raccontato a me! Ma che stai a dire? Omero ha declamato l'Iliade. Era una licenza poetica. Achille era ed è un mito. Sì ragazzi, la disperazione mi rese cieco e pazzo. L'amicizia è un sentimento che lega la tua anima a quella dell'altro. I veri amici non saranno mai lontani, forse nello spazio, ma mai col cuore. La nostra amicizia è un mito, una leggenda che ci ha resi eterni. Bravo. Certo,
quasi quasi me lo chiamo. Apologo! Achille, ma chi hai da gridare? Eccoci! Vieni, questi ragazzi sono qui per parlare di noi e della nostra amicizia. Certo ragazzi, sono Patroclo, credete sempre nell'amicizia, l'amicizia sincera è una mano tesa, è un cuore connesso e una porta sempre spalancata. Io e Achille continuiamo ad essere amici anche oltre la morte, saremo uniti per sempre. Che ne dici Patroclo? Stasera ci andiamo a fare 2 spaghi, vieni pure tu Maximus Terzo. Conta sempre su di noi fratello. Achille andiamo da Paoletto a Trastevere, là sì che so buoni. E vai, che rimpatriata! Che dite ragazzi, venite anche voi? Dai, che si balla! Bravi! If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me. I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah, yeah. You'll always have my shoulder when you cry.
bella, è finita la lezione, è finita la lezione. Prendete gli zaini e andiamo via. Vi saluto.